E' una con un po' di bosta, come? 10 kg E' un po' di bosta E' un po' di bosta Pona ora che è bosta Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 12. 13. 15. 15. 15. 15. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info e allora io ero un bischlack allora ho chiquito Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info www.mesmerism.info